mi ha preso il lancio mi restano solo 10 non mi sa di vedere per un po' di manisteria no, non ho preso tutta la notte assi fermo alla prigione mi sono preso il lancio? me l'avevo già preso ho detto i miei schiavetti da se la cavano da soli allora ho detto vado a load out qui c'è il mio no, c'è uno eh eh muori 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 prezzi delle stazioni di acquisto risopiati Pappellino adesso Che parlo come? Oh, la sacca Parico, voglio climb Fumavo, muovo Il drone è in ultima grada Scherzo No, non è uno scherzo Si sgerza Un drone lo prendiamo che non si sa mai Io vado a prendere l'autoressa C'è un'altra sacca qua Un avvi nemico in volo Un avvi nemico in volo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo No No Quanti sono? Allo shop c'è uno C'è uno dall'alto Riusci a rossarmi? Tu dove sei dentro? Rientro portato Riva, riva Ti vedo, ti vedo Passo me dentro il muro Ah Non riesco dentro un po' Non lo fa fare No Non so Vedete la piastra Non lo fa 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 Un po' Non lo fa Se ti hanno cecchilato un po' di soldi dipingamo una vento ancora bene un po' vincente, usiamo con la center con la claymore l'ho visto però non si m***a vale, un bel vantaggio l'ho arrestato, l'avevo arrestato soldato nemico in arrivo ma non sono fin da qua guarda qua guarda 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.